Musica Montolivo però nella morsa dei napoletani recupera palla a Ramì che poi lancia sulla sinistra dove c'è De Sciglio mancano 50 secondi della fine Ah il mentometro Ancora tirano in testa che mi incava No in testa sicura Ancora Max S Parte dalla nostra E' schiocca E' schiocca E' anche arrugginito Attenzione non fatemi male L'ultimo attacco del mio Sembra che Milan possa avere qualche possibilità E poi in quel momento Boom Arriva il gol di Higuain Da due passi Non sbaglia Però addirittori Prossimo tempi Segna due gol Pazzini Finisce 5-4 Ah questo è lo ciuccio Questo è lo ciuccio No Che bruno Sarà il ciuccio a misurare il mento Sarà il ciuccio a misurare il mento Sì E' più bello così Mentometro Chierico ciuccio fa il mentometro Non ha motivo Eccolo qui Mamma mia Mamma mia Record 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 60 Record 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 Allora Andiamo a vedere Promossi per il Milan In una squadra Dove c'erano degli innesti Nuovissime Sien e il Marocchino Devo dire Il Marocchino Non dica il Marocchino Marocchino Non va bene Sembra quasi Mi ricordo il nome Se a me Chiamano italiano 24 tiri 24 tiri a 7 24 tiri a 8 24 tiri a 8 Vi hanno preso pallate Io le ho dato la sua capacità oratoria è fuori di discussione Però io rimango attaccato all'asino Chirico Ma non ci sono parlate 24 tiri a 7 Dietro la lafaglia Lei deve andare Però io credo che quando tu prendi 24 tiri e poi il Cuccio Chirico cerca di salvere Quando tu prendi Ritorniamo Ecco Questo è il Milan Consedo Fregasso la velocità di esecuzione della redazione Intanto Cuccio Chirico No potrebbe Cuccio Chirico Sardiello E abbiamo Tifoso Napoli Ma quello è uno stronzo Non lo voglio No Mi potete permettere Perché gli ha detto che non ha beccato uno Il giocatore E tutto questo Ah Cuccio Chirico Ma cosa c'entra Chirico Ha vinto Il Napoli ha vinto Ma io non posso parlare di Cuccio Chirico Il Napoli ha vinto Il Napoli ha vinto 24 tiri e 7 C'è un momento di televisione Sono l'unico soddisfatto al mondo E lui L'unico soddisfatto al mondo Marcello Cuccio Chirico Di qualcosa a Sedol Che ti sta guardando Che ride sempre Eh caro Sedol Si nasi Girati verso la telecamera Come lo fai a perdere Chirico Ti devi girare verso la telecamera Vai da ridere C'è da piangere C'è da piangere qua Sedol C'è da piangere 3 pere da 90 24 tiri L'unico L'unico Che ti dice Che sei stato bravo E quello lì Quei baffi